abbiamo detto, anche loro hanno dei tempi e dei termini. E adesso è chiaro che non faremo con il cronometro in mano, però ci siamo dati i tempi e termini. Io, per essere molto breve, perché ci sarebbero, poi strada facendo daremo ancora alcune informazioni di carattere organizzativo nel caso dovessero servire, e pertanto io mi sono preparato un piccolo saluto scritto per non perdere tempo. Allora, cari amici, cari giovani, do a tutti voi il benvenuto mio personale, unitamente a quello del Circolo Salvi Fisoraci di Zurigo e dall'assessore al lavoro della Regione Sardegna. Pertanto vi porto anche il saluto dell'assessore, essendo vicepresidente d'Italia della Consulta regionale di immigrazione sarda nel mondo, non sono solamente vicepresidente del Circolo di Zurigo, pertanto sono stato incaricato di portarvi saluto. Non ci ha fatto bisogno che io stia qui a ricordare l'ampiezza dell'offerta quotidiana di cultura che caratterizza una città come Zurigo, importante centro di consolidata vocazione internazionale. Sono dati ben noti a tutti voi. Tuttavia, noi ben sappiamo che le tematiche che interessano i giovani che giungono qui in Svizzera, provenendo dalla Sardegna e dalle varie regioni d'Italia, hanno una loro peculiarità, una loro precisa caratterizzazione che muove prevalentemente verso percorsi di carattere economico, sociale e culturale. E a proposito di cultura desidero rimarcare con voi alcuni aspetti che la caratterizzano, cioè quella di essere occasione di incontro, di elaborazione, di apertura e di crescita. Bene, se così è, allora noi desideriamo aprire ai giovani le porte delle nostre sedi di Bobbio in Ticino, Ginevra e Losanna, Lucerna, Golda e Zurigo, perché esse siano luogo di incontro, di dibattito e di crescita. Ciò affinché voi giovani, che rappresentate il futuro in cui crediamo, possiate utilizzare questi spazi perché essi diventino luogo di elaborazione dell'avvenire. Questo invito, relativo a percorsi culturali che affrontino gli aspetti più problematici e palpitanti nel momento presente, noi lo rivolgiamo ai giovani sardi in Svizzera. È un discorso che desideriamo proporre anche i circoli sardi sparsi per tutti i paesi europei, ma che vogliamo rilanciare a tutti i circoli sardi, ben 125, che operano nei 5 continenti. L'evento di oggi, che presenteranno i relatori che seguiranno, vuole porre le basi a un laboratorio culturale ed intellettuale dove tutti i partecipanti possano contribuire a promuovere con idee e collaborazioni, a costruire una piattaforma intergenerazionale nel cui far confluire le varie esperienze di immigrazione e realizzare una nuova rete su cui muovere attivamente idee comuni e progetti per la Sardegna. Ringrazio tutti per la vostra partecipazione, rinnovo il mio caloroso saluto alle delegazioni dei circoli sardi presenti, al professor Sergio Soggiu, al dottor Vito Meloni, che sono arrivati dalla Sardegna, e al dottor Leonardo Canonico, e formulo a tutti voi i miei migliori auguri di buon lavoro. Grazie.